esiste una pluralità religiosa di cui la Chiesa cattolica detiene la maggioranza e la convivenza interreligiosa non è mai stata un problema. Grazie alla presenza quasi permanente di sacerdoti religiosi, religiose e laici nei contesti scolastici, sanitari, culturali e vitali della nostra società, la Chiesa del Congo sta vivendo una crescita significativa di vocazioni sacerdotali, religiose e laiche alla sequela di Cristo. Eppure il mio paese dal 1997 ha perso la sua armonia e la sua pace a causa di guerre e violenze ripetute in diverse regioni, in particolare nella parte orientale. Qui la popolazione viene martirizzata ogni giorno e ciò non è risaputo per la mancanza di informazione da parte dei mass media. Così, in questa guerra dimenticata, interi villaggi vengono dati alle fiamme e gli abitanti massacrati, le donne violentate ripetutamente, i giovani rapiti e reclutati con la forza da gruppi armati, i bambini abbandonati nei villaggi. Ovunque incontriamo bambini soldato, orfani o bimbi nati in conseguenza di uno stupro. E questi bambini, soprattutto questi ultimi bambini nati in conseguenza di uno stupro, sono gettati davanti alle porte delle chiese, davanti alle porte delle comunità. Spesso essi bussano alle porte delle nostre parrocchie per chiedere l'elemosina. E con la nostra grande sorpresa ci rendiamo conto che coloro che sfruttano i bambini lo fanno davanti a tutte le organizzazioni che normalmente dovrebbero difendere i diritti umani in generale e quelli dei bambini in particolare. Di fronte a questa situazione, vescovi, sacerdoti e religiosi e laici organizzano campagne di evangelizzazione in cui, dopo la condivisione della parola di Dio, riescono a sensibilizzare la popolazione contro la violenza e la povertà. E questo provoca la rabbia dei gruppi armati per i quali i cristiani cattolici e le infrastrutture della Chiesa diventano i primi obiettivi da abbattere. Molti sacerdoti, religiosi e laici sono stati uccisi, violentati, rapiti, chiese e comunità religiose saccheggiate, le scuole bruciate. Inoltre, assistiamo anche passivamente all'ascesa di inaspettati nuovi casi sociali. Per esempio, come accettare di vivere con una gravidanza risultante da una violenza? Quale status sociale può avere una mamma che viene violentata e umiliata di fronte a tutta la sua famiglia? Come riconciliare una famiglia la cui moglie è stata rapita, forzatamente sposata e liberata dopo aver avuto figli dai suoi rapitori? E questi figli saranno davvero accolti e integrati nella società o nella famiglia? Cari fratelli e sorelle, vi assicuro che a volte noi non abbiamo risposte concrete da dare a questo tipo di domande. Solo il silenzio del nostro sguardo può esprimere meglio la nostra incapacità e il nostro dolore. È grazie alle vostre preghiere e al vostro aiuto concreto che ci arriva attraverso la Fondazione Aiuto alla Chiesa che soffre, che la Chiesa del Congo tenta di alleviare la miseria del suo popolo. E io sono qui in Italia e grazie all'associazione Aiuto alla Chiesa che soffre che sta pagando la mia borsa di studi. È comunque utile sottolineare qui i limiti dei mezzi a noi assegnati rispetto alla gravità della situazione. C'è un numero crescente di famiglie senza tetto, di chiese distrutte, di parrocchie senza libri né paramenti liturgici, di villaggi senza scuole e ospedali senza banchi, tavoli o letti. I malati muoiono per mancanza di medicine. C'è tanto da fare per ridonare il sorriso ai sofferenti. Vi accorgerete che in così poco tempo è difficile dire tutto ciò che sta accadendo nella Chiesa del Congo. E se sono qui davanti a voi è prima per chiedervi
di pregare per la Chiesa del Congo. Portateci nella vostra preghiera, così noi saremo in grado di superare questa situazione. Voi vedete, all'ingresso del giardino ci sono i libri, i rosari e tante altre cose. Vi prego di prendere e di pensare a noi attraverso le vostre offerte e attraverso le vostre preghiere.